valentia de Bruno Maludrotto e de Emanuele Bazzoni. Los amus intesos facendo una cantata a Salestra e semus onorados de los airi no, che ospites in Tele Sardegna, sun in Nugoro che ana a presentare un addobiu chi sormini cantadores. Sos protagonistas ana essere sos pizzinnos che ana a sonare, a cantare a chitarra, pizzinnos che andano dai 3 a 8 anni, sos mastros sono Emanuele e Bruno, e in prusu hanno fatto per un addobiu, un seminario a Zico Prus Tecnico, dove nos hanno a contare di questo cantachitarra, di questa tradizione, che è naschia, come sta arrivata a sos tempo nostro, dunque vos convidiamo a andare a los intendere, mescamente intende questo giovane, che sapunna di questo addobiu è proprio questo di mantenere, di fare scomprendere che questa tradizione, l'arde pimusu colare da sormannos a sorminores, finza che insomma se no la sperdimmus. Isor dunque hanno fatto una bella vaina e come Bruno nos contata come te naschia quest'idea. Ma questa idea è partita da un amico di Nuaro, Tonino Pira, che conoscete tutto, è una persona che gli piace organizzare, appassionata delle tradizioni in generale. E ha avuto questa bella idea di chiamare esibissi i mini cantadores. I mini cantadores sono i giovani, sono gli stedi minori, chi si affacciano, diciamo così, agli anni dello canto saldo, chi vogliono imparare, chi vogliono conoscere lo canto a chitarra, le nozioni sono i principali, la struttura dello canto a chitarra. E questa serata dell'ex me, l'Usetti d'Abrili, è strutturata in 2 parti. La prima parte è un divisaranno le cenni storiche dello canto saldo, la storia, lo sviluppo dello canto a chitarra, e i relatori di questa discussione saranno Bruno Maludrotto e Emanuele Bazzoni. La cosa importante è non solo descrivere queste scuole e questi laboratori di insegnamento agli giovani che provano a conoscere lo canto a chitarra, ma vioni appunto i famosi insegnanti che li seguono e li danno i consigli giusti per poter fare i passi giusti per andare davanti. Quindi le scuole e i laboratori sono una cosa fondamentale per far imparare lo canto a chitarra. Prima gli stedi, in altri tempi, nascevano in maniera naturale. A Vali non è più così, perché c'è troppi cose, lo stesso minore quando nasce ha troppo confusione, c'è la televisione, ci sono i mass media, come si dice, tanta confusione. La tradizione è un attimino penalizzata, quindi vedi essere i personaggi che si occupano di queste cose e vi sono le associazioni culturali. Sia io che Emanuele Bazzoni abbiamo delle associazioni culturali, undi lo statuto vi sono proprio gli insegnamenti agli stedi minori e agli giovani, perché sono gli ambasciatori futuri delle tradizioni nostre, quindi noi dobbiamo assolutamente seminare con gli stedi minori.
questa infatti sì, è sa cosa più importante, a ischire chi tocca a dello spuntoriare questo giovane, so, che la munnau, sa modernità è un'altra, ma sa tradizione per poter andare avanti ha bisogno di scuola, è bindata di scuola di canto a chitarra. Sa scuola ha bisogno, devo la posa in rapida, finalmente con babbo mio, anzi abbiamo cominciato con babbo mio in Bidda, era una scuola di canto salgo. In Bidda in Ube, l'unamus pro chi non lischi. Io sono di Usini in provincia di Tattari e quindi insomma prima ho cominciato come un incontro pure con so uomini più manno, poi ho cominciato pure a bennere pizzino di nostra età e quindi abbiamo cominciato a insegnare proprio su cantico a chitarra, perché da giocare in re, da gianorese, insomma tutto so vario tipo di cantico, ecco. Difatti sì, Zoschi bene a questa scuola, sono uomini e femmine o sono più uomini che si interessano? Ma prima vini più uomini, invece come pure femmina, infatti in qualche manifestazione a cantare vado una femminetta di Battogligannoso che è Monica Sogos dei Danua Monteleone. Un'altra cosa, questa che mi aggrada in me, è che le femmine spuru come si sono attrivinde a fare cose che magari prima facevano pezzi uomini, che magari a suonare la launedda, cosa che prima non così si pensava. Dunque, un atterubanto pro voi, scusso pure che vince a femmine piccano parte a questa tradizione, finza sca, sono le femmine, sa che fa vedere un spacco usardo, ecco, però imparare a cantare a chitarra tocca ischire usardo a su manco, no? Certo, la lingua è basilare, come basilare la poesia, il canto a chitarra lo mattessi, perché il canto a chitarra si canta i versi dei poeti, quindi assolutamente la lingua, cioè sull'imbalzo, in saldo, e quindi la lingua in gardureso è fondamentale, perché se non si conosce chissà l'approccio a imparare a cantare è più difficoltoso, invece se si conosce la lingua chiaramente è all'umanco più facile.
questo spizzino alla conosca in sa poesia vinzasa il sardo, come sono interessato a banda de su canto che li servita all'ischire, ma Ana questa passione vinza prosa poesia, che questa pure va che parte della tradizione nostra? Sì, sono cominciando ovviamente io come si avvicinano a suo canto usarlo, so pizzino sono più curioso e quindi andano a vedere i che narra questo che gioca cantando, dando sul principio della poesia, tipo col capizzinna Monica Sogos col cadetta Noa che deve cantare come il nuoro, canta da un molto mio finale che dico buonasera e tanto abbiamo sapito un contrecchio e tanto mi ha preguntato chi è il suo poeta e tanto si l'ha da bene studiata, mi telefona io da vedere te che hanno a recucchio, te che hanno a recucchiattero e quindi insomma un po' di curiosità la siamo ubbidiente, sì. Questa è sicuramente la cosa più bella, è una cosa poi ben da tatterano, zichitottu, da su canto, da esa lingua, da esa poesia, si arriva davvero a formare, potonarre, a pesare esa scussenza di questo giovane, forse questa è la cosa più importante. Con te non spero vinza come esti strutturata questo zero, chi è beste, isco chi ha finza una madrina, dunque insomma due cose all'arde più munnarre, no? Gai la curiosità li ha ponimus a chi è no serviente. Dunque va una madrina importante, credo che sia un personaggio tra i più amati assolutamente in Sardegna. Oggi si dice musica etnica per far comprendere che una musica magari è un canto diverso dallo cantachitarra che è più tradizione. Musica etnica ed è Maria Luisa Congio che conosciamo tutti e tutti volevamo sia come persona, assolutamente una persona sensibile in tutto e per tutto, veramente lui mestiere suo in Sardegna, all'estero e volutamente in tutto il mondo. E quindi una madrina d'eccezione veramente. Chi ama il canto sardo ha sempre il dovere innanzitutto di controllare e monitorare quello che succede in questo ambiente e se può dare un buon consiglio farlo sempre molto volentieri. Giovani, vi sto mettendo a disposizione il mio profilo Instagram per caricare i vostri video, le vostre performance, non solo del canto a chitarra, ma anche del canto a tenore, del ballo e degli interpreti dei nostri strumenti della tradizione, affinché attraverso anche il mio profilo voi vi possiate far conoscere ed esprimere. E lo sto facendo già da un bel po' di tempo, perché nella tradizione bisogna investire tutto e ricordarci che con le radici forti e profonde che abbiamo come popolo sardo siamo in grado di essere sempre orgogliosi di questo, ma soprattutto possiamo arrivare ovunque, perché i sardi siamo un grande popolo. Grazie a tutti per la pazienza e in bocca al lupo di cuore a tutti questi giovanotti e giovanotti. Poi vi sono ancora l'ospite d'onore, che so praticamente quasi la maggior parte protagonisti colleghi nostri, no? Di Lucanta Chitarra, insomma, poi andremo a fare i nomi, ma Calecchi Sighi, Lucanto a Chitarra Saccale e poi Saccassò. E poi per esempio ospiti d'onore chi so i protagonisti del passato come Mario Verinaio, una grande carriera, poi Giovannino Caso, Mario Mannu ed Enzo Carta. Sono 4 nomi che hanno comunque contribuito a fare pagine importanti, quindi la storia dello cantachitarra dello passato. Ancora chi sia importante la presenza sua, per far vedere agli giovani assolutamente chi è stato un passato importante, perché lo cantachitarra è una tramandazione orale, non va nulla di scritto. Coloro che sono venuti da altri paesi hanno percorso diversi chilometri per raggiungere questo evento che non è solo canoro e musicale, ma direi anche culturale, ed è stato organizzato da una persona davvero di grande sensibilità, oltre che un artista, innanzitutto un estimatore e un amante delle nostre tradizioni, con nel cuore anche tra l'altro la sua città natale che è Nuoro,
direi una persona positiva, una persona propositiva, e sono convinto io che i talenti non esistono solo nell'arte, ma anche nella normale vita quotidiana, quando veramente una persona sente la propria identità, il segno che lo attraversa nella propria identità, che vive, rispetta veramente e devo dire dimostra poi con i fatti, esternandola e riuscendo a organizzare queste bellissime manifestazioni. Io direi che questa è una persona che rappresenta non solo l'orgoglio di Nuoro, ma l'orgoglio di tutta la Barbagia, a questo punto devo dire l'orgoglio di tutta la Sardegna. Signori, Tonino Pina. Grazie. Bene. Uno particolare a riguardo Maria Luisa, però recare in tema de su canti qualche terra, Issa come fa tendere esa musica etnica come tenende Bruno, però attenzione, pacchi da Issaburgo su canti qualche terra, con su duo di Oliena, primo con Giusi Deiana, va chi è una sagara chitarra in giro in tutta la Sardegna, quindi Saburu fa che pacche a sa femmina, a sa cantadora, se andiamo su, ecco. Da su chi vi munande prima, che non sono pezzi, sono uomini che cantano a chitarra, ma finza a sar femmina, sa.
un saluto loro. Ringraziare una persona che sta dimostrando nel suo porsi nel panorama musicale isolano non solo che c'è ancora veramente chi canta col cuore, ma soprattutto c'è anche chi oltre a cantare spende il proprio tempo per valorizzare i nostri giovani e far sì che il canto a chitarra, così come altre sfaccettature della nostra tradizione popolare, non siano fine a se stesse e non muoiano lì. Una persona che aiuta i giovani e che già in questa manifestazione dimostra quanto li sostiene. Ringrazio lui per l'invito qua e per questa straordinaria iniziativa. Tonino Pira, grazie. E pro tancare, vos spedo una terra cantadedda. Dai.